16 dicembre 1942. Unione Sovietica, fronte del Don. L'Armata Rossa di Stalin, impegnata nell'offensiva Piccolo Saturno, travolge il secondo e il 25° Corpo d'Armata italiano. Nonostante una strenua resistenza, il corpo di spedizione italiano si sfalda. Decine di migliaia di uomini allo sbando ripiegano disperatamente, senza cibo, senza mezzi di trasporto e con temperature di oltre 30 gradi sotto lo zero. Solamente il corpo d'armata alpino, non colpito da questa prima offensiva, continua a tenere la sua posizione sul Don. L'8ª Armata Italiana, meglio conosciuta come Armata Italiana in Russia, è il corpo di spedizione voluto fortemente da Mussolini. Il duce, per questioni di prestigio, è ansioso di partecipare alla campagna in Unione Sovietica accanto all'alleato tedesco, che invece mostra diffidenza e indifferenza alle richieste italiane. Tuttavia, Hitler accetta le richieste di Mussolini. Nell'autunno del 1942, i 230.000 uomini dell'8ª Armata, agli ordini del generale Italo Gariboldi, raggiungono il fronte. Vengono destinati alla protezione del fianco sinistro delle truppe tedesche impegnate nella battaglia di Stalingrado. Ma già a dicembre la massiccia offensiva sovietica investe le divisioni italiane. Comincia la ritirata in 2 blocchi separati. Il blocco nord, di circa 25.000 soldati, ripiega fino ad Arbuzovka, dove alla fine di una cruenta battaglia quasi tutti vengono uccisi o fatti prigionieri. Anche il blocco sud viene quasi completamente annientato a Kalmykov. Gli ultimi resti delle forze italiane affrontano un'ultima sanguinosa battaglia a Nikolaevka, riuscendo con gravissime perdite ad uscire dall'accerchiamento sovietico e a continuare la ritirata.